il natale è la festa più sentita amata e attesa dell'anno ma porta con sé anche l'ansia delle feste tra regali da comprare auguri da inviare parenti da andare a trovare e pranzi cene da organizzare più che una festa diventa un lavoro ma anche quest'anno quattro canali youtube si sono messi insieme per aiutarci ad affrontare lo stress del menù di natale oh ragazzi però dai ma c'è una mossa sennò qua ne la facciamo fasto meno prima di natale aspettatemi non mi hanno ancora tolto il rallenti eccoci qua tutti insieme per il menù di natale 2018 siamo pronti eccomi eccomi scusate eccomi qui adesso siamo pronti mancava mauro allora ragazzi chi inizia a cucinare dai benedetto inizia tu che sei la padrona di casa ho pensato di fare degli antipastini furbi che sono velocissimi da preparare e sono perfetti sia per la sera della vigilia che per il pranzo di natale grazie a tutti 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 tu chiara hai qualche altra idea per gli antipasti? si benedetto ho preparato un alberello di boulevard che è velocissimo ed è perfetto anche come centrotavola per natale grazie a tutti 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 Stores are filled with shoppers' glee And old friends come by that I haven't seen But my heart still longs for you above the rest Cause I can't stop thinking about you, I confess Ooh, Merry Christmas, baby Ooh, Merry Christmas, baby Bellissima l'idea dell'alberello, Chiara Grazie Benedetta, poi ho fatto anche dei mini souffle di verdure Vabbè, io li ho fatti vegetariani, però potete arricchirli come più preferite Grazie a tutti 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 E tu invece l'aria che ti proponi? Io ho preparato delle crocchette esaporite di riso Che sono perfette per chi è allergico al nickel, per chi è intollerante al lattosio E sono anche senza glutine I still remember I see those twinkling lights And every street line with decorations In my hometown tonight Massive strangers stop to share a smile Bright houses filled with joy and laughter Grazie a tutti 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 Grazie a tutti